Comunque, cazzo, cazzo sì, che ti levo dall'imbarazzo, non sono un poeta, cazzo, me ne batte un cazzo Delle etichette, delle marchette, delle parole perfette, il futuro si fa muso duro, cazzo duro Contro il rumore Siamo tutti emarginati, cazzo, anche Adamo ed Eva erano parecchi incazzati, lo so anch'io, che viviamo in uno stato del cazzo Governati da gente di cazzo, bontesse di cazzo, in città del cazzo, che non offrono il cazzo per voi Che cazzo ti levo, abbiamo tutti dei cazzo di parenti, ammalati, ammorbati, aggozzati Siamo tutti dei grandissimi complessati, questi grandissimi coglioni Siete salutissimi, non sani, buonissimi, non buoni Odio le persone mielose, lagnose e così giudiziosa sono mi sole, caro, non rosa Ragazzo, lo so anch'io, con mondo del cazzo, e nessuno, ti giuro, ti regala un cazzo Neanche se ti butti dall'ultimo piano del tuo palazzo, pensa un po' Noi facciamo un medal e vi rompiamo il cazzo Molto più pio Quello, che carazzo Queste sono rivoluzioni, sono prese di posizioni The only answer to that mystery is simple and a rat Sex and death Sesso e morte, ragazzo Sesso e morte, la vita strilla forte Sesso e morte, mio caro pupazzo Perché non cambia un cazzo Se non stringi i denti e non vesti gli accenti Perché non cambia un cazzo Miei cari studenti Ho visto più cazzi che tramonti Ho sentito più cazzate che concerti L'unica, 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 l'unica risposta sono Cacci in culo e chitarre potenti Alza quella cazzo di testa E impara la lezione Perché quel giorno ha ragione Quel giorno è la sola uscita Quel giorno chiudo la partita Nessun cazzo è duro come la vita Lo so, lo so, è facile dirlo Ma sono cazzi vostri